Le previsioni meteo in Sicilia per giovedì 24 ottobre di Globus Television. Giovedì, alta pressione sulla nostra regione. Giornata caratterizzata condizioni di bel tempo ovunque, cielo sereno o al massimo poco nuvoloso su tutta la Sicilia. Temperature massime comprese fino 26 gradi, valori notturni lieve aumento. Mari, Martirreno da poco mosso a quasi calmo, Marrionio mosso, stretto di Sicilia mosso. Grazie.